Ciao a tutti ragazzi, benvenuti alla nuova parte pokémon nero, la scorsa parte avevo battuto il memore, so Sede una parodia che avevo composto io Oggi ci accidiamo a continuare la storia Dunno Ben Sto essere i migliori, io ne torno una notte di quelloro Una ferite Posso essere l'unico a pensare che so cosa deve accortare lei Ma che devi tenere il tuo pokémon che cosa ne pensa Così Ho circondato il pokémon Facile parlare con loro Con gli esseri umani E poi ne devi pochè Dicono magie Dimmi Sarvani Poi un po' di reptile I tuoi allenatori Capisco Ti soffredere Mamma Ho giusto il pokédex e vedo il mondo con i propri occhi Che so presa E vai se vedi te Non è poco Dove mi piogliere amassi i pokémon E vengono sfruttati Uomini serve il sicuro Mi assisto con i soglietti di un plasma Cercare dei proprieti speciali Per le te scure le te Qui c'è un bandone su esistenza terreno e su colpo Qui c'è la mia attesa Che Un eroe Potremmo vivere un pokémon drago In un testo unico Ma nell'oro di tutto il mondo E tutti mi obbediranno Sono quelli che hanno il mondo senza lottare La forza è diventare i miei amici E' sempre poco Mi ha sfruttato e ferito in una lotta Non so se il figlio Mi sarebbe come il mio padre piace Puoi spiace che significa Uggermi ci rispetto a sé E' un pokémon Piuttosto inquietante il discorso di N E' vero? Ma però no Oppiamocene E' occupiamocene E' occupiamocene Di curarci po' Ta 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 Siiii Siii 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 C'è te Ho formato una quando vuoi C'è un male perchè abbandona Polentopoli E' la vita Ma prima di fermarci Ma che Ahà Oh il videojet Tutaneone Bello di segreto Sto facendo un pistacaggio Segreto Ah io ne ho la conoscenza ragazzi Infatti Se andate tra le sere Troverete qualcosa Interessante Ah l'assalto Mi ha amassato di tu Ante preferita Allora Sei solo Beh Ma poche volte Non ti ho nascosto Se avessimo avuto uno Ma per l'effetto è un po' spreco Ma lui solo tu Eh tu E' un atto d'anemone Qua lui solo tu Ciao ciao Salve Dio Dio E poi i due simpatici ragazzi Non li rivedrò in più E poi godiamocela Menti che ci hanno regalato Sì Menti a svubat Sì Posso dire Terno So che è un buono spreco Perché Devo livello 60 Ressalto E 75 Non è assalto E la mia nostra prima vita Di tipo Un volante Che ci posso fare No Vedete qua Ok ragazzi C'è di andare di là A nord Se lo faremo una deviazione Per di qua Questa cassa C'è Il tempo che Della mamma Se lo mamma com'è Sette Stada così in poco tempo Stada no Mi vuole nel comando Seria Vedo Vedete Guardati Da quando La nostra madre è allenatrice Beh Maledizione Ragazzi Non sapete Quanto Oddio I pokemon Selvaci Iode a morte Ti Does Ti Grazie a tutti. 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 No... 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 No...